Sfida combattuta e ricca di agonismo quella andata in scena nella 22esima giornata del campionato di promozione tra Alcamo 1928 ed Atletico Partinico. Le due formazioni si sono affrontate in un match sentito da entrambe le tifoserie, dando vita ad una gara intensa sotto il profilo fisico e tattico. Fin dai primi minuti si è capito che sarebbe stata una partita giocata sui dettagli. L'Alcamo ha provato a prendere l'iniziativa sfruttando il fattore campo, cercando di costruire gioco soprattutto sulle corsie laterali. L'Atletico Partinico, ben organizzato, ha risposto con ordine difensivo e rapide ripartenze, rendendo la vita difficile ai padroni di casa. Nel primo tempo le occasioni nitide non sono state molte, anche per merito delle difese attente e dei portieri sempre pronti quando chiamati in causa. A centrocampo si è vista una vera battaglia sportiva, con continui contrasti e ritmi alti che hanno tenuto il risultato in bilico fino alla fine. Il secondo tempo è invece più frizzante. Al 13° Pulizzi va vicino al gol con un tiro da fuori aria che sfiora il palo alla sinistra del portiere ospite. Al 23° l'Alcamo protesta per un possibile rigore su Pulizzi, ma il portiere del Partinico prende prima la palla. Al 33° invece l'occasione clamorosa per gli ospiti. Butera si invola verso il numero 1 alcamese e con un pallonetto lo supera, ma la palla esce di pochissimo. Al 37° è invece Rosonen ad andare vicinissimo al gol, ma bellissima la parata del numero 1 dell'Atletico Partinico. Il pareggio finale premia la solidità di entrambe le squadre. L'Alcamo interrompe la serie di sole vittorie in casa, ma aggiunge un punto al proprio cammino e continua a restare nelle zone alte della classifica, mentre l'Atletico Partinico conferma di poter competere per un posto nelle aree nobili del torneo. Con il campionato che entra nella fase decisiva, ogni punto può fare la differenza. Sia Alcamo sia Partinico guardano ora i prossimi impegni con l'obiettivo di dare continuità ai risultati e restare protagoniste fino al termine della stagione.